le olive preparate da Grazia, con grazia, con molta grazia. Queste qua sono le conserve. Queste sono quelle dell'anno scorso, che sono ottime, buonissime. Qua c'è il finocchietto selvatico, colto adesso in questo momento, tutto fresco. E vabbè, certo voi vi state chiedendo oggi cos'è che cuciniamo di buono. Essendo in montagna, forse qualche tortorella o qualche coniglietto selvatico, che qua ce ne ho tanti io. Poverini, no, non ne mangio, che guai a chi li tocca. Anzi, ho recintato un po', perché qua sotto loro sono liberi di passare, di stare, sanno che io non gli faccio niente. Comunque, adesso vediamo quello che prepariamo, quello che si cucina oggi. Per cominciare mettiamo un filino d'olio, così, in modo tale che comincia a riscaldarsi. Ecco, adesso aggiungiamo un po' di cipolla già tagliata, affettata. Ho messo queste cose davanti perché oggi c'è molto vento, siccome siamo all'aperto qua, perché le fritture dentro poi a casa diventa un po' problematico, per cui meglio fuori all'esterno. Adesso buttiamo queste cose qua, che voi non sapete cosa sono, non le immaginate nemmeno. Aggiungiamo lo stesso taglio, intero l'aglio perché poi si deve togliere. Mescoliamo bene. Avete capito cosa sto facendo? Cosa sono queste cose? Aggiungiamo un po' di sale, non tanto perché poi lo aggiustiamo dopo. Una bella spruzzatina di vino, questo qua, nostro di qua. Quello mio. Evaporare. Ecco, dopo aver fatto evaporare il vino, mettiamo la salsina. Avete capito quello che sto facendo? Abbiamo un poco aggiustato di sale e ora ci sarà il colpo di scena. Vediamo un po' se lo avete già capito qual è il colpo di scena. Vediamo se avete capito il colpo di scena qual è. Che sta succedendo? Oh, che sta succedendo? Che sta succedendo? Oh mamma mia, che sta succedendo? Che sta succedendo? Ma cosa è successo? Cosa è successo? Ma cosa è successo? Oh mio Dio. Oh mamma mia, cosa è successo? Cosa è successo? Oh. No, cos'è sta cosa qua? Tutta nera, questa bontà, che forse qualcuno avrà capito cos'è. Allora, adesso togliamo l'aglio e io lo butto, sotto c'è un albero di limone,
e gli fa da cucina. Adesso si lascia cucinare un po', non tanto, qualche minuto a fuoco lento. L'abbiamo aggiustato di sale, metteremo un po' di pepe, una girata di pepe fresco. Fatta una girata di pepe fresco, quel che riguarda, si può mettere anche un po' di prezzemolo a chi piace. Io sinceramente non ne ho mai messo e non penso che ne metterò stavolta. Adesso caliamo un bel po' di spaghetti e vediamo come verrà, dai. Vi farò sapere dopo che l'ho mangiato, dai. Adesso passiamo dentro, amalgamiamo, basta rigorosamente al dente, e siccome mia moglie vuole mettere un po' di prezzemolo, stavolta faccio uno strappo, ce ne metto un po', dai. Facciamo fondenti tutto, basta, amalgamiamo. La pasta è stata scesa ancora mezza cruda dopo questa amalgama. Se serve un po' mettiamo un po' di acqua di cottura. E io direi che è pronto. Ora andremo a scoprire cosa ci sarà in questa pentola. Vediamo un po'. Vediamo cosa c'è in questa pentola. Vediamo. Vediamo cosa salta fuori. Vediamo. Oh mamma mia. Ma e che è? Dove è stato? Che è successo? Chi l'ha messo? Oh, che bellezza. Mamma mia, che bellezza. Ci metto qua, lo tagliamo i pezzettini. Lo facciamo l'insalata, lo condiamo, aglio, prezzemolo, olio, limone, e qua c'è il prodotto finito, il polpo pronto per essere mangiato, condito e tutto a posto. E adesso poi io, dopo che lo mangio, vi farò sapere che sapore ha. Buona giornata e buona domenica a tutti.